Dio vi benedica. Pace e gioia a tutti voi che ascoltate questo messaggio dal trono del grazia in quest'ora. Oggi parliamo ancora di questo grande mistero della divinità. Parliamo del mistero di Dio. Perché fino ad ora Dio è stato sempre un mistero. Scopriremo che ciò che pensavamo di essere Dio non è Dio. È soltanto una formulazione della nostra immaginazione da umani. Il mondo rappresenta ignoranza di ciò che Dio è. Dal momento della trasgressione, Dio è diventato un mistero all'uomo. Per cui nasce la religione. Nasce diverse opere cercando di arrivare a Dio. Ma sappiamo che prima della venuta di Gesù Cristo nessun uomo in realtà ha conosciuto il mistero di Dio. Il mio popolo perisca per mancanza di conoscenza, mancanza di sapienza. Quella conoscenza e sapienza non è una sapienza umana, una sapienza intellettuale. Si parla qua di una sapienza divina, una conoscenza o coscienza della realtà di Dio. Gesù aveva detto che il mondo non ha conosciuto Dio. Il mondo non conosce Dio, ma egli è stato mandato per rivelare Dio al mondo. Perché conoscere Dio significa la vita eterna. Conoscenza di Dio porta la vita, porta la guarigione, perché in Lui non esiste la morte, in Lui non esiste la malattia, non esiste la maledizione. Non esiste il dolore, il gemito. In Lui esiste la vita deliziosa e soltanto la vita. Alleluia. Gesù dice in Giovanni capitolo 17, Giovanni 17,3, che or questa è la vita eterna, che conoscano te, il solo vero Dio, e Gesù Cristo che tu hai mandato. Questo è vita eterna, di conoscere il vero Dio e Gesù Cristo. È come un pacchetto è cellato in questo pacchetto è il Padre e il Figlio. Per avere questo pacchetto chiamato vita eterna dobbiamo per forza conoscere Dio, perché il mondo non conosce Dio. La religione tradizionale non conosce Dio. Nessun uomo può conoscere Dio se non è rivelato a Lui da sopra. È impossibile.
ma come sia scritto nel libro di Apocalisse capitolo 10, nei giorni in cui il settimo angelo farà udire la sua voce, quando egli suonerà la tromba, si compierà il mistero di Dio, secondo quanto egli ha annunciato ai suoi servi. Ma quale sia questo voce, questo suona, la voce di questo settimo angelo? La voce è quella comunicazione del Padre tramite il Figlio. La voce è l'Evangelo. La voce è quella comunicazione dello Spirito. Quell'angelo non è un angelo come sentiamo nelle favole. Si tratta qua di messaggeri di Dio, servi di Dio, quelli che portano l'Evangelo, quelli che annunciano il vero Vangelo, portando alla luce il mistero di Dio, perché questo Evangelo non fa altro che rivelare il mistero di Dio, portare alla luce cose nascoste sin dal principio. Gesù dice che non esiste nulla nascosto che non sarà rivelato in questo ultimo giorno. Tutte le cose nascoste, si tratta delle cose che appartengono a Dio, tutte queste cose sono portate alla luce in quest'ora, mentre ascoltiamo quel suono, quel voce di quel messaggero di Dio, portando alla conoscenza il mistero di Dio, affinché Dio non sia più un mistero. Perché come sia scritto, tutti mi conosceranno, dai più grandi ai più piccoli, dai più piccoli ai più grandi, tutti mi conosceranno. Tutti mi conosceranno significa tutti sapranno, tutti avranno la conoscenza del vero Dio. E quando questo mistero è svelato dinanzi alle nazioni, gli uomini cominceranno a camminare in Lui, perché Lui rappresenta la vera vita. Gloria a Dio. Gesù nel libro di Matteo aveva chiesto ai suoi discepoli: chi dicono gli uomini che io, il figlio dell'uomo, sia? Chi dicono gli uomini che io, il figlio dell'uomo, sia? E la risposta degli discepoli, Matteo 16, 14, ed egli dissero: alcuni Giovanni Battista, altri Elia, altri Geremia o uno dei profeti. Egli dice loro, ai suoi discepoli: i discepoli sono quelli che sono radunati presso Dio, sono quelli che ascoltano, quelli che sono in grado di comprendere questa voce dello Spirito. Questi sono i discepoli di Dio. 16, Matteo 16, 16. E Simon Pietro rispondendo dice: tu sei Cristo, il figlio del Dio vivente. E Gesù rispondendo gli dice: tu sei beato, o Simone, figlio di Giona, perché né carne né la sangue ti hanno rivelato questo, ma il Padre mio che è nel cielo. Ed io altresì ti dico che tu sei Pietro, e sopra questo
roccia io edificherò la mia chiesa e le porte dell'inferno non potranno vincere. Ed io ti darò la chiave del regno dei cieli. Tutto ciò che avrai legato sulla terra sarà legato nei cieli. E tutto ciò che avrai sciolto sulla terra sarà sciolto nei cieli. Gloria a Dio. Ha visto che Gesù ha fatto una domanda. Chi dicono gli uomini che io, il figlio di uomo, sia? Ma questa è una domanda, diciamo, divina, perché questa domanda deve rivolgersi anche a voi. Perché con questa domanda possiamo riscoprire la nostra vera identità, ciò che abbiamo dimenticato, una cosa che abbiamo stato nascosto da noi nella discesa in Adamo. Chi dicono gli uomini che io sia? La risposta di Simone: tu sei figlio di Dio, tu sei Cristo, l'unto di Dio, tu sei Cristo, colui che non è nato di carne e sangue, colui che è prima di Abramo, colui che esisteva prima del mondo. Tu sei Lui. E Gesù dice che carne e sangue non ha rivelato questo a te, ma mio Padre che è in cielo. Il Padre vuole che tutti conoscano questo mistero. Il Padre vuole che tutti vedano questo mistero. Il Padre manda tramite l'Evangelo la conoscenza del mistero del Figlio di Dio, che non è altro che il Cristo in te. Quando il Padre tuona dal cielo, quando il Padre parla dal cielo, Egli porta illuminazione nel nostro cuore affinché conosciamo e vedere questo grande mistero della nostra partecipazione in Cristo sin dal principio. Questa è la chiave, la conoscenza del Cristo in te, il figlio del Dio vivente, è la chiave di Davide che apre i cancelli di cieli, che apre i cancelli di inferno, che ti dà la vittoria su tutti i poteri del diavolo affinché nessuno potrà farti male. Questa è la conoscenza che ti dà potere sui serpenti, i scorpioni e tutti i poteri del diavolo. È la conoscenza del Cristo in me, la conoscenza che io sono stato in Dio sin dal principio. Egli è qua per edificarci nel questo mistero. Ciò che quel voce dell'angelo porta a noi oggi, quel voce del settimo angelo, è il ricordo di questo mistero. È l'Evangelo portando la conoscenza del Cristo in noi, che è l'immagine di Dio. Siamo l'espressione di Dio sulla terra. Siamo la manifestazione del Dio invisibile sulla terra. Come Gesù dobbiamo conoscere la nostra origine nel Dio e conoscere che quella è anche la nostra destinazione. Per cui, come Gesù, dobbiamo pregare: Padre, glorificarmi con quella gloria che io avevo con te prima del mondo. Conoscendo il mistero del io sono figlio di Dio, sono Cristo, io sono figlio dell'Altissimo, non di carne e sangue. La conoscenza di questo grande mistero
porta un risveglio. La conoscenza di questo mistero celato in te è la porta al Padre. Per cui Gesù dice che io sono la via, la porta. Nessuno viene al Padre se non per mezzo di me. Nessuno può ritrovare quella vita in Dio se non conoscere il mistero del Io, il Cristo in me. Carne e sangue non può darti questa rivelazione. Carne e sangue rappresenta l'intelletto umano, intelligenza umana, intelligenza, tratti dalla religione, scuole biblici. Tutte queste cose non puoi darti questa rivelazione. È soltanto nel ricevere dall'alto. Ricevere questa sapienza, questa conoscenza dall'altro. Lascia che il Padre tuono nel tuo cuore. Gloria a Dio. Amen. Il settimo angelo non fa altro che trasmettere ciò che senti dal Padre. Lui trasmessa questo mistero. Il Padre è venuto con l'Evangelo per portare un risveglio ai suoi figli affinché salgano, svegliano e tornano a regnare nella gloria. E ora, oggi è il momento per ascoltare. Non dobbiamo aspettare domani, non dobbiamo aspettare segni, cambiamenti, solo ascoltare la verità. E di far che lo Spirito ti guida in questa realtà. È una cosa interessante. Conoscenza del mistero del Io, del Cristo, e anche la conoscenza di Dio, perché il Figlio e il Padre siano uno. Alleluia. Per cui Gesù dice che nessuno conosce chi è il Figlio se non il Padre, né chi è il Padre se non il Figlio è colui al quale il Figlio lo vuole rivelare. Oggi tramite l'Evangelo Dio sta portando questa rivelazione, il mistero del Figlio e del Padre. È impossibile conoscere Dio Padre se non conoscere se stesso, il Cristo in te, perché siano uno. È impossibile avere la vita eterna senza conoscere questo grande mistero della tua esistenza, perché dentro te è seduto il Re della gloria. Questo è il Cristo in te. Questo è l'Evangelo. Dio non è venuto qua per promulgare la religione. Ho sempre detto che la religione è soltanto una cosa invana, non giova a nulla. La religione è organizzata dagli uomini tentando di arrivare a un cielo futuro, un promessa futuro per pregare a un Dio che non esiste. Questa è la religione. Sono come i cerchi che guidano i cerchi e finiscono nella distruzione, finiscono in quel pozzo senza fine, nell'ignoranza, nell'abisso. Ma grazie a Dio, perché oggi Egli ha mandato lo Spirito, Egli sta annunciando la verità. Dobbiamo esercitarci in questa rivelazione, camminare di nuovo come il Padre sulla terra, perché il Padre è in mezzo di te. Il Padre è tua vera identità nel risveglio. Gesù aveva dichiarato che il Padre dimora in me. Se mi vedi, tu hai visto anche il Padre. Questo è il mistero della pietà che dobbiamo dimostrare.
dobbiamo camminare secondo questa rivelazione. Quelli che sono della verità riceveranno questa rivelazione. Questa rivelazione è vita, è ciò che porta alla guarigione, liberazione, affinché ritroviamoci saldo in Lui, regnando come è dal principio. Dio non è più un mistero. Oggi conosciamo ciò che è stato nascosto dall'umanità, cioè uomo e Dio siano uno. Non esiste due, ma uno. Come sia scritto, i due saranno uno. Non esiste uomo e Dio, esiste soltanto Dio. Per cui, come Gesù, dobbiamo salire. Io vado al Padre mio e Padre tuo, Dio mio e Dio tuo. Dobbiamo salire un'ascensione coscientemente nella conoscenza del Dio Padre. Dio vi benedica. Amen.